partiti e in vantaggio after the love davanti a square gate non me lo ricordo radio londra orto capi baruffa all'inizio della curva in vantaggio after the love davanti a orto capi roby bat non me lo ricordo radio londra square gate amy amy share baruffa poco prima dell'ingresso in vantaggio after the love davanti a roby bat non me lo ricordo e radio londra i cavalli entrano in dirittura con after the love in leggero vantaggio attaccata all'esterno da roby bat seguono radio londra amy amy share a centropista per linee interne non me lo ricordo seguono orto capi square gate notte di stelle in leggero vantaggio amy amy share attaccata all'esterno da orto capi seguono notte di stelle all'interno amy amy share all'esterno orto capi poi notte di stelle e square gate attaccata all'esterno orto capi roby bat Grazie. Grazie.